Ciao a tutti e bentornati su Katie Made, io sono Katie ed oggi andremo a realizzare insieme un progetto veramente molto semplice, facile e veloce da realizzare. Si tratta di una borsa a secchiello. Ho utilizzato un kit che avevo preso tempo fa su Amazon che si trova facilmente, vi lascio il link nel box informazioni qui in basso, ed ho utilizzato dell'avanzo di filato, nello specifico il cordino Inda di Borgo dei Pazzi. Anche di questo trovate il link nel box informazioni qui in basso e trovate anche il codice sconto di 5 euro che è valido su tutti i prodotti presenti sul sito. Calcolate che questo è l'avanzo di una rocca da 500 grammi e con questa rocca ci ho lavorato questa borsa che non è molto piccola e ci ho lavorato anche dei dettagli su un'altra borsa, sulla maxi bag Santorini, e questo è l'avanzo. Volendo ci potrei fare tranquillamente un accessorio da abbinare alla borsa, poi vedremo. Comunque non mi perdo in chiacchiere, mi raccomando, continuate a seguirmi sui miei social, soprattutto Instagram, perché troverete le anteprime e gli spoiler dei prossimi progetti. Iscrivetevi al canale se non volete perdervi tutti i prossimi tutorial dedicati alle borse dell'uncinetto. Ed ora vediamo cosa ci occorre nel dettaglio per realizzare questa borsa e poi passiamo subito al tutorial di oggi. Avremo bisogno di circa 300 g di cordino Inda, un set per borsa a secchiello composto da un fondo 22x10 cm, un laccetto di chiusura ed una tracolla, due moschettoni tondi, un uncinetto 3,5, ago da lana, e possiamo partire subito con il tutorial di oggi. Partiremo come sempre dalla lavorazione del fondo, quindi mi prendo l'uncinetto 3,5 per andare a lavorare all'interno dei fori, cordino, mi faccio il cappetto iniziale lasciando un bel po' di filo alla fine in modo da poter fare la chiusura invisibile come vi ho mostrato nei video precedenti. Quindi faccio il cappetto iniziale e mi lascio un po' di filo in più. Parto come sempre dal lato più corto del fondo, inserisco l'uncinetto nel foro centrale, vado a prendere il cappietto, me lo porto all'esterno e vado a chiudere a maglia bassa. Questo ci sostituisce la prima maglia bassa, inserisco l'uncinetto nello stesso foro, lavoro un'altra maglia bassa e lavorerò 2 maglie basse per ogni foro, tranne i fori che si trovano negli angoli, quindi nella parte più sondata noi andremo a lavorare l'aumento. Ora procediamo lavorando 2 maglie basse nei fori successivi fino ad arrivare al primo angolo. Bene, in questo punto andremo a lavorare 3 maglie basse invece di 2, quindi inserisco l'uncinetto e vado a lavorare le mie maglie basse. 2 e 3. A questo punto continuo lavorando 2 maglie basse per ogni foro fino ad arrivare al prossimo angolo, dove ripeterò questo procedimento, ovvero 3 maglie basse nel foro che si trova proprio sull'angolo nella parte più sondata, e ripeterò questo procedimento anche per gli altri 2 angoli. Gli aumenti potrebbero variare comunque da fondo a fondo perché non tutti i fondi sono uguali, però se prendete questo set che trovate tranquillamente su Amazon sicuramente non avrete problemi, anche perché i fori sono molto ravvicinati, quindi ci troviamo benissimo con la lavorazione degli aumenti sulla base, ma anche se lavorate con un filato più spesso vi troverete comunque bene perché i fori sono anche belli grandi. Quindi ora procedo in questo modo, lavoriamo tutto il fondo e ci rivediamo al termine. Ok, quando arriviamo nell'ultimo foro lavoriamo la penultima maglia, inseriamo l'uncinetto, prendiamo il filo collegato al gomitolo, lo tiriamo fuori, ma andiamo a chiudere questa maglia con il filo che avevamo lasciato più lungo, quindi chiudiamo in questo modo, tiriamo fuori il filo e andiamo a chiudere con asola di chiusura. In questo modo verrà una chiusura perfetta.
senza dover tagliare il filo, tra l'altro. Quindi inserisco l'ago in questo punto, rientro nell'ultimo punto e poi vado a bloccare il filo tra le maglie. A questo punto procederò con maglia bassa in costa retro per il giro di stacco tra fondo e corpo borsa. Inserisco l'uncinetto prendendo solo la metà catenella retro del punto, in questo modo, punto qualsiasi ovviamente dove abbiamo comunque il filo attaccato. Prendiamo il filo, lo portiamo all'esterno e chiudiamo in questo modo. Questo ci sostituisce la prima maglia bassa. Procediamo, andiamo nel punto successivo, prendiamo solo la metà catenella retro, prendiamo il filo e chiudiamo a maglia bassa. Procederemo in questo modo per ogni punto sottostante, non farò ulteriori aumenti, ma come sempre, se nel vostro caso fosse necessario, potete farli tranquillamente, sempre negli angoli. Terminata la lavorazione del giro andremo a fare la chiusura invisibile, quindi inseriamo l'uncinetto nel primo punto dall'interno verso l'esterno. In questo modo prendiamo la solina, la portiamo all'interno, ci inseriamo alla base di quest'asola, ci inseriamo anche nella solina, tiriamo il filo e andiamo a bloccare il tutto con una maglia bassa in questo modo. Bene, a questo punto possiamo scegliere il punto di lavorazione che preferiamo. Io resterò sempre sul semplice e passerò dalla maglia bassa alla mezza maglia alta. Preferisco lasciarlo molto semplice perché di per sé la borsa a secchiello ha già il suo fascino. Comunque ci sono gli accessori che vanno ad arricchire la borsa, quindi non è necessario lavorare chissà quale punto, ma se voi volete arricchire la vostra borsa con un punto di lavorazione particolare potete farlo tranquillamente. Sul mio canale trovate la playlist con tutti i punti di uncinetto. Quindi ho già fatto la catenella che mi sostituiva tra virgolette la prima maglia bassa, ne faccio un'altra così alzo per bene il lavoro e poi procedo lavorando una mezza maglia alta in ogni punto sottostante. Quindi ho caricato il filo sull'uncinetto, ho preso il filo ed ora vado a chiudere le 3 asole insieme in questo modo e procederò così per tutto il giro. Terminato il giro lo andiamo a chiudere sempre con chiusura invisibile, quindi inserisco l'uncinetto dall'interno verso l'esterno nel primo punto, vado a prendere la solina, me la porto all'interno, inserisco l'uncinetto alla base della solina, inserisco l'uncinetto nell'asola, tiro il filo e blocco il tutto con una maglia bassa. Alzo il lavoro con una catenella, quindi questo mi va a sostituire la prima mezza maglia alta e poi procedo lavorando una mezza maglia alta in ogni punto sottostante e questo procedimento va ripetuto per il numero totale di giri che trovate indicato qui in alto insieme alla misura in centimetri che sarà comunque l'altezza. Quindi procediamo, raggiungiamo il numero di giri, potete anche variarlo se preferite e poi ci rivediamo al termine per vedere come continuare.
Bene, ho lavorato 20 giri totali, ho raggiunto 20 cm di altezza e come potete vedere ho applicato dei marcapunti che mi serviranno per andare a creare i forellini che ospiteranno il laccetto di chiusura. Inizialmente non ho seguito una misura specifica, l'ho fatto ad occhio, ma misurando ho circa 6 cm e mezzo tra un marcapunti e l'altro. Quindi per stabilire la posizione andiamo a piegare il bordo della borsa a metà in questo modo, perfettamente a metà, ci prendiamo questa misura e la andiamo a suddividere se volete fare proprio un lavoro perfetto. Io l'ho solamente piegata a metà in modo preciso e poi sono andata a posizionare i marcapunti. Devo riportare gli stessi marcapunti anche sull'altro lato, quindi applicherò i marcapunti seguendo quelli che ho già applicato sulla parte frontale. Ed ecco qua, a questo punto possiamo procedere sempre con la stessa lavorazione, quindi continueremo a mezza maglia alta. Nel mio caso ovviamente che ho lavorato una semplice mezza maglia alta, posso continuare tranquillamente a lavorare lo stesso punto. Se avete utilizzato una lavorazione particolare vi consiglio di cambiarla o con la mezza maglia alta o con la maglia alta in modo da semplificare il tutto. Quindi ho già chiuso l'ultimo giro lavorato, ho anche avviato con la catenella, vado ad alzare il lavoro con la seconda catenella in questo modo e procedo lavorando una mezza maglia alta in ogni punto sottostante. Questo lo farò fino ad arrivare al marcapunti. Bene, dove ho il marcapunti lo rimuovo intanto, faccio una catenella, salto direttamente il punto e vado nel punto successivo, quindi questo lo saltiamo, andiamo nel punto successivo e continuo lavorando il mio punto, quindi in questo caso la mezza maglia alta, fino ad arrivare al prossimo marcapunti dove ovviamente ripeterò lo stesso procedimento. Quindi come vi dicevo, in questo modo non dobbiamo fare dei passaggi particolari, ma ci basterà fare una catenella, saltare il punto e abbiamo lo spazio predisposto. Se andassimo a lavorare la maglia bassa dovremmo fare lo stesso procedimento, ma si creerebbe una sorta di collinetta qui. In questo modo resta tutto preciso. Quindi si procede in questo modo fino al prossimo marcapunti. Togliamo il marcapunti, facciamo una catenella e saltiamo il punto che avevamo marcato, andiamo nel successivo e si continua con la lavorazione fino al prossimo marcapunti, quindi ripeteremo questo procedimento per tutto il giro. Terminato il giro per la creazione degli spazi, a questo punto andiamo a chiudere con una maglia bassissima nella seconda catenella delle due iniziali, quindi inserisco l'uncinetto in questo punto e vado a chiudere con maglia bassissima. Faccio una catenella che mi va a sostituire la prima maglia bassa e procederò lavorando a maglia bassa in costa retro in ogni punto sottostante, catenelle comprese. Prenderemo quindi solo la metà catenella retro di ogni punto e andremo a lavorare una maglia bassa.
Terminato il giro, chiudiamo con chiusura invisibile, inserendo l'uncinetto dall'interno verso l'esterno nel primo punto, si prende l'asola, si porta all'interno, inseriamo l'uncinetto alla base di quest'asola, all'interno dell'asola, tiriamo il filo, catenella e si continua lavorando a maglia bassa normale, quindi non in costa retro. Abbiamo fatto il primo giro di maglia bassa in costa retro per staccare dal corpo borsa. Ora procediamo lavorando una maglia bassa in ogni punto sottostante e questo procedimento lo ripeteremo per questo giro e per il giro successivo. Quindi andrò a creare una piccola fascetta che va a staccare un po' dal corpo borsa. Il numero di giri è a piacere, comunque almeno 3 giri vanno fatti perché poi qui abbiamo il cordoncino e quindi almeno una piccola fascetta dobbiamo crearla. Quindi procedo in questo modo per questo giro e per il prossimo. In totale avrò 3 giri a maglia bassa. Ovviamente al termine del giro chiuderemo sempre con chiusura invisibile, ma se vi trovate più comode con la maglia bassissima potete farlo tranquillamente. Lavorati 3 giri che corrispondono a 2 cm, a questo punto io taglierò il filo, chiuderò con asola di chiusura ed avrò terminato il mio corpo borsa. Se preferite potete comunque aumentare il numero di giri per creare una fascetta più larga oppure andare a rifinire ulteriormente il bordo. A questo punto possiamo andare ad inserire il laccetto di chiusura. Se non avete il kit vi basterà fare delle catenelle e poi ripassarle a maglia bassissima. Il mio laccetto misura 1 metro, quindi in modo molto semplice facciamo passare il laccetto tra i fori. Inizio dalla parte frontale. Poi faccio passare il laccetto all'interno della chiusura e vado semplicemente a stringere in questo modo. Ovviamente ora applicherò 2 moschettoni qui sui laterali per andare ad applicare la tracollina. Quindi prendo un moschettone e lo vado ad applicare sul corpo borsa facendolo passare tra le maglie al centro del lato più corto. Ripeto lo stesso anche sull'altro lato ed infine applico la tracollina a cui ho fatto un paio di nodi qui in prossimità dei moschettoni per accorciarlo un pochino. Ho fatto veramente un nodo semplicissimo facendo questo procedimento. Ora non lo faccio perché ne ho già fatti 2, comunque in modo molto semplice ho fatto un paio di nodi su entrambe le estremità. A questo punto i moschettoni anche sulla tracollina e la vado direttamente ad applicare ai moschettoni che ho applicato sul corpo borsa. E questo sarà il risultato finale, una borsa secchiello veramente facile, veloce e super semplice da indossare sia di giorno che di sera. Ho utilizzato una colorazione ancora un po' estiva, ma ho smaltito l'avanzo di cordino che avevo in casa. Ho utilizzato il cordino Inda di Borgo dei Pazzi per realizzare questo progetto. Trovate il link nel box informazioni qui in basso insieme al codice sconto di 5 euro valido su tutti i prodotti presenti sul sito. Nel box informazioni vi metto anche il link di riferimento per quanto riguarda
riguarda il kit, se può interessarvi. Io l'ho preso su Amazon, ce l'ho già da un po' e finalmente sono riuscita a realizzarci una borsa, quindi spero che questo progetto vi sia piaciuto, anche se veramente molto semplice. Fatemi sapere qui sotto cosa ne pensate, se la realizzerete ovviamente mandatemi le foto sui miei social, continuate a seguirmi sui miei social, soprattutto Instagram, dove pubblico le anteprime dei prossimi progetti. Iscrivetevi al canale se non volete perdervi i futuri tutorial. A questo punto vi ringrazio per avermi seguito, vi mando un bacio e un abbraccio e vi do appuntamento come sempre al prossimo tutorial. Ciao!